maestra Cecilia della scuola Giovanni Pascoli. Una grande sovrana arriva nella collana dei grandissimi, Queen Elizabeth, raccontata da qualcuno di veramente speciale, qualcuno che ha riempito tutta la sua vita di regina, i suoi adorati corgi, i suoi cagnolini. Dalla lapide più antica emerge un'ombra, un cane di piccola taglia, zampe corte e tozze, muso volpino. Mantello dorato, un perfetto esemplare di corgi. Si ferma un istante davanti all'iscrizione. Susan, 20 febbraio 1944, 26 gennaio 1959. Per 15 anni fedele compagna della regina. 15 anni meravigliosi, sospira la bestiola. E dopo di me ha avuto vicino voi, i miei discendenti, Sugar, Honey, Whisky, Sherry, Spark, Holly e Willow. La nostra dinastia le è sempre stata accanto durante il suo regno. Mentre parla, una decina di cagnolini simili a lei emergono dall'erba. Peccato non poterle fare compagnia anche adesso. Nonna Susan, dice con tristezza uno dei piccoli fantasmi, quella tomba, là, nella cappella di Windsor, deve essere così tetra. Per questo ha voluto che la nostra ultima dimora fosse in questo magnifico parco, Sherry, replica la matriarca. Noi corgi abbiamo bisogno di spazio e di verde. Nessuno lo sapeva meglio di lei. Già, annuisce il cagnolino, il mondo l'ha conosciuta come Elisabetta, regina del Regno Unito. Ma per noi è sempre stata Lilibet, la nostra capobranco umana.